ragazzi, nuovo video. Oggi andiamo a fare una strada che non ho ancora fatto con il K, bella, che va su in montagna qua sopra il lago di Garda. E andiamo a fare una bella strada che va su in montagna qui, misto stretto, il pane per il K. Comunque stavo dicendo, bene dai, la stagione è partita con il K, andate a vedervi gli altri video. Ho fatto un video il test di tutte le modifiche del K e ho fatto il video della, adesso non so se uscirà prima di questo, già uscito, uscirà dopo, della check sound dello scarico. Top, troppo divertente sta moto. Comunque partiamo ragazzi, dai, vi invito ad andare a vedere tutte le playlist, manutenzioni, la playlist del K, playlist del TM, playlist Yamaha, Tenere, e playlist del beta, delle endurate. Se volete commentare, chiedermi qualcosa, fatelo sotto, andate in descrizione, ci sono i vari accessori per le moto. Super grazie se volete donare al canale, aiutarmi a darmi una mano ad andare avanti, perché qua serve del tempo denaro. Bene dai, andiamo a sentire il rombo adesso del Mono 700. Andiamo a sentire il rombo del Mono 700 perché adesso con il filtro ragazzi una roba è una sembra che spara, cazzo. Butta giù i vetri della casa. No dai, l'ho già detto anche nell'altro video. Dai ragazzi, partiamo. Bene ragazzi, partiamo dai, bella giornata, il primo giro vero col K da metà ottobre. Non mi sembrava vero, non ce la facevo più. Facciamo entrare l'olio in circolo nel ten di catena. Quando smette di fare un po', a volte lo fa, a volte no. Quando smette un po' di far rumore la catena di distribuzione vuol dire che è andata in tensione. Non sfollate, digitagliate al massimo. Ah, una cosa che volevo dirvi, poi vi racconterò anche altre cose, farò un video magari. La digitagliate mi abbassa così molto la temperatura, a meno 23 gradi. E il quick shifter mi sa che non va per quello. Mi è già successo fine stagione l'anno scorso. Quando la temperatura è troppo bassa, che legge la temperatura troppo bassa la sonda, come si dice, il quick shifter non va. Adesso vediamo se nel venire il caldo funziona, perché se no mi gira il cazzo, non voglio andare in giro con la moto magra, cioè con una modifica così spinta, non vorrei che sia dovuto a quello. Chiederò anche in concessionaria, ma secondo me è dovuto anche a quello, perché quando fa troppo freddo il quick shifter non va, perché il cambio è freddo. Però siccome qui la temperatura è bassa, boh, vediamo dai, che non ci sia nessuno a rompere i coglioni. Andiamo ragazzi, si parte. Curva davanti nuova, non esageriamo perché voglio andare a cadere. Sentite l'urlo dell'aspirazione? Cazzo. Targa, una bomba, è una bomba cazzo sta moto, è una bomba cazzo. Non sta giù, non sta più giù. Non sta giù, mi si alza la ruota davanti sempre. È cambiata totalmente la moto ragazzi, cambiata totalmente la moto, l'ho detto anche nell'altro video. Anche in terza a gas viene su cazzo, anche in terza a gas, non sta giù.
Poi c'ha un rumore che è uno scoppio, sembra che scoppia, cazzo. La terza spinto in avanti, viene su ancora, viene su, cazzo, porca. Mamma mia, spettacolo, spettacolo, sembra che spara quando vediate il colpo, così pam fa, cazzo. No, è cambiata totalmente la moto, cioè la potenza è una roba, ha fatto un salto spaventoso di forza, di coppia, di tutto. Mamma mia! Mamma mia ragazzi, troppo divertente! Teneteli i controlli trazione perché adesso sì che è divertente, adesso sì. Spettacolo ragazzi! Panorama del lago di Garda al K, io vi saluto e ci vediamo al prossimo video, dai ignari, mi raccomando, campanella, iscrizione, solita solfa per restare sempre aggiornati e vai così.